Sofì, mamma, amore, ma che c'è? Lo sai che ho preso la maglia, brava finalmente, era ora sta maglia, l'aspettava mamma da tanto tempo, era ora, te la meriti tutta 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 tutta, sei contenta? Sì, troppo, sta bene sta maglia? È giusta, è grande? No, è un po' grande, però mi piace perché a me piace. E lo so, te vesti oversize. Brava tesoro. Papi! Bravissima. Grazie raga, vi voglio bene. Dai amore mio, tutti orgogliosi di te. Grazie. Amore, ma quanto so felice. Che bello, io anche troppo. Che bello. Tesoro mi raccomando, eh? Sì. Come dici te? Sempre piena di luce, di gioia e di brio. No, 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 diciamolo. De grazia, de grazia. De grazia, de gioia e de brio.